Il ponte tibetano Merda Direzione panoramica del Garda E tu è un ponte tibetano per la gioia di Mirko Ma siamo a mio il ponte tibetano E come no? Vederemo bene Si dai Il freschino Giusto dai Poi metti 30 quadri in tutti i lago Poi fare il bagno Femmo il tuffo non il blu Andiamo Davide Stacca la bici Ma tu stai qui E' il movimento E' la passione E' la passione Sì E' in penna E' anche odore da brioche E' la qual è Femmo E' una poesione Che profumino Volevo, volevo, volevo danse Ma è loro Volevo, volevo, volevo. Volevo, volevo, volevo. Volevo, volevo. Volevo, volevo. Volevo, volevo. Volevo, volevo, volevo. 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 Grazie a tutti. Ah, ho mia scala, altro ponte, un ponticello, beh, questo con mia paura. No. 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 Grazie a tutti. Grazie a tutti. Vemala il pellegrino. Vamos. Acquette le alleiane. Acquette le alleiane qui. A vola, forsele inchiobbada. Mi sono desmenti in gara di schermarla. Il percorso del pellegrino. Al pellegrino. Il percorso del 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 pellegrino. e era anche la tipa che lavava i panni là nel scoglio wow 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 E' un'altra parte, un'altra parte. Sì, andiamo verso casa, benissimo, è un fantastico treno, sì, la discesa è un tuffo come i bluchi, sì, no, dai, si può andare che è bici. Oh, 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 oh. Gigi, fai anche il tocchettino a destra, qua, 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 facciamo tutto il giro. Oh, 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 oh.